Siamo qui con il Jazz Sound. Ragazzi, ma quanto sole c'è? Sento un po' in di petto il senso il capito, mi saranno sentiti in difficoltà. E dove venite? No, che ci cantate oggi? Fattiamo una nostra rivisitazione di Chiffo View via di scena. Abbiamo anche un progetto nostro di inediti che scriviamo insieme che presto vorremmo poi poter cominciare a portare in giro. No, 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 no. Ma un motto? Posso capire il dirattore? Cioè, ci abbiamo? Viva i Just! Viva i Just! Insieme però, dai, insieme, vai. Uno, due, tre! Viva i Just! L'utilizzo dei fiati con il flauto di traverso è molto bella, caratteristica come cosa. Viva i Just! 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 Grazie! Ciao ragazzi! Grazie mille! Ciao! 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 Ciao!